Sto in diretta con una insegnante che ha appena rotto il campo Sì, però devo dire che questo PON con questo esperto e con questa tutor è uno dei più belli che si è fatto in questa scuola E io a questo punto devo dare un bacio a questa maestra Grazie per questa cosa perché questo è uno dei complimenti più belli perché davvero è in diretta e non era pensato E che bel campo Complimenti ai campi E viva i campi Gente, popolo, ascoltate che tra poco inizierà un evento eccezionale Giugno 2022 Una data mai più da dimenticare Resterete tutti a bocca aperta Lo possiamo anche giurare Mamma, è meglio che noi siamo Ossino parliamo tanto e poi sì che abbiamo siamo Per mettere soltanto un saluto per gli amici I parenti E abbia carissimo meno Per un caso o per un altro E a sempre E molto sempre Un super ringraziamento alla nostra dirigente Alla ministra Raffaella E un ringraziamento grande per il nostro carico in modo Che durante l'insegno realizzato in questo momento Ci ha insegnato e preparato il teatro, canto e ballo E poi ci ha insegnato e preparato il nostro carico in modo E poi ci ha insegnato e preparato il nostro carico in modo Nanni, rammelo passi Ma metti a scorrere, c'è questa gente E la gente va a prendere tutto pensando a noi E c'è questa mamma che ci guarda che ha il cuore e l'occhio Che la mamma ti stai a posto Questa è una sorta a posto Mamma, prendi il tasto, tu sei per Ma fatti a scorrere tutte le mulugnane in gaffa e la veste Vatten Nanni Vatten Nanni Vatten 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 TAN이� TANIES TANIES TAN figuring Eh, mamma la carne, ti sei del chiuso chiesto, e ora chiusa il nammarito ma stasera. Signore, ma capito che è soffio posto? Eh. Occhia ciulillo. Eh. Occhia ciulillo. Eh. Ah, chi lo può capire la ciazza per saniere? Eh. Signore, non l'ha già visto proprio. Qua zitto fanno. Passa a Roma una bella noccia, tutta rotta e viena. Eh, lascialo stare, ho chiesto la passione. E te pareva, vedi te mezza femmina che rispondono in mezzo? Sembra più brutta. È bella sore ed è bella, ma avete a credere, se facessi una figlia come essa, sciogliere solo lì. Non ne vieni da casa. Vedi che è buon'igra. Mezza parola. E io mi dici, facci d'amore. Siamo già innamorati. Siamo già innamorati. Intanto voi camminate qui da sole. E quindi che volete dire? Se stiamo insieme ci fa compagnia, passiamo tutta la nottina in allegria. Tu che dici? Io accetto. E io pure. Ma casiamo figliulelle, chi sto di ampecci a spassare? Sti pazzi, sti scappatelle. Solo ma il putismo fa. E io mi ammela fa. E tu mi buttate pizza e tu, e tu te nenni a te. E tu che trumadella. E tu stai manco i tuoi tu. E mentre scena fa. St'amore e caccavallo. Noi tutte staccavallo. E l'anima non è tante. E' stato accorto. Ma che stanno i primi anni? Ma non lo sai che stavano a turistano e sforzano continuo pericolo? Ah, ieri proprio un compagno mio a Casanovo. E' molto. Che non dovevo stare in coppa a chi l'anno ti ho benedettato la Roma. Non ero cosa che l'aspettava. E caretto. Poterci piano. E che si è fatto? Oh miracolo, oh miracolo. E' caduto un coppa a due montoni di puzzolano. E si è salvato? Adesso. E' caduto la tavola. E se stiamo sotto. E allora si va proprio. Ma sono scanzata. Ha fatto un uzzurro. E al fianco ci stiamo andati a me che capisce che voleva. E' caduto in da camicia? La scavalcata. E riusciranno a prendere il grido a finire da un secchio. E che si è fatto? Si è fatto una peppa taracca. E questo è tutto. Ma perché non ha corso un serio pericolo? Questa è una pezzeria. Pure in auto ci le ho in coppa una scala. E non ti faccio niente? Mi dittero quattro ove. Ah, don capo? No. Vicino a Cazzu. E' una fatica a chi si stanno sui geni e pazziati. Mi chiamo bello figliolo che si comincia a fatica a buon'ora e sta già a metà dell'opera. Mamma, ma tu pensi sempre a fatica? Comma, e se ne ragiono i suoi geni, calma te volo poco. E non girate presto che stamattina mi lavava pochino in solo. E che già ne fatica a tenito? Comma, e poi ci sono qualche caccia che ho creato io. E che stai a piaccia fa? Stai a piaccia sui geni e tu vado unnamorato. Ado, e la mamma, ogni nominato che le porto, lo trovo uno di pietro. Ma insomma, volete fatica? E' parlato sempre innamorata. Ha stato rovinato questa figlia mia. Perché con me non gli devo fare così? Assai, quando la portaste all'ammasciato di un scalpaniello. E la mamma non le piaceva usare qui niente. Perché con me non gli aveva buon patica a posto? Ma quando mai? Chi lo tenne sempre un martiglio e soglia in mano? E non sia mai avata fantasìa. Povera che la figlia mia. Come mai? Un scupatore lo piacerebbe? Ma quale scupatore è scupatore? Chi lo tenne sempre scupo in mano? E una parola patronale, né oggi né rimane. Avata fantasìa e ci sono in capo. Povera che la figlia mia. Mamma, allora decido quello poco. Perché non faceste monzuriato cucchiere? Ma tu che dici, figlia mia? Chi lo peggia tutto quanto? O cucchiere, tenne sempre a mazzi e a frusti in mano. E una parola fortunata, né né oggi né rimane. Avata fantasìa. Povera che la figlia mia. Sei sei sputtito, ma poi sputtito. C'è per figlia, ma c'è buon buon giorno. Casi pure non è bello. Avata fantasìa. Brave, proprio così. E ora pensiamo a c'è more costella in sola. Uffa! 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 Bollai! Uffa! Sta級 di tempo Grazie a tutti. Grazie a tutti.